da questo weekend fino all'altro, caratterizzata proprio dal revival. Io lo chiamo revival perché i nostri antichissimi antenati, specie al nord, erano propensi appunto a celebrare in chiave ancora pre-cristiana questo passaggio di stagione come varco verso il mondo dell'aldilà. Come sapete, nonostante siano passati secoli e secoli e secoli, attraverso Halloween si rinnova questa che è un'antica tradizione, in forma però tipica del terzo millennio, che evidentemente è caratterizzata da una dimensione più scenografica. Ecco, giustamente Vincent Di Maio ricordava che esiste oramai un horror show picture, cioè una dimensione di spettacolo horror che è legato ad Halloween. Naturalmente, siccome non siamo dei moralisti, noi continuiamo a sostenere che le varie tradizioni, sia quella cristiana che precristiana, vanno avanti in massima libertà. Naturalmente per i cristiani è più legato il discorso alla visita ai cimiteri. Però ricordate sempre che si tratta di un colloquio con l'aldilà. Noi parliamo con i nostri morti, ci mettiamo a dialogare con tutta sincerità, ci scappano battutine come aiutaci, perché c'è un momento difficile e via dicendo. Certo, voi direte la preghiera non è lo spettacolo e un certo genere di spettacolo è quanto mai nauseabondo. Però vi ricordo che l'arte è libera di per sé, quindi può esercitarsi nelle più varie forme. Del resto esiste una dimensione più moderata che è legata ai bambini e una versione meno moderata che, anticipando magari una sorta di carnasciale, di carnevale anzitempo, appunto, si scatena in varie maniere. Ma non voglio ritornare sui soliti discorsi. Le antiche popolazioni d'Europa celebravano comunque il Capodanno verso la fine di ottobre, perché percepivano quanto le piogge che caratterizzano questa stagione segnino proprio realmente il passaggio tra un bel tempo, aprile-ottobre, e un brutto tempo, novembre-marzo, marzo-aprile. Quindi tutto questo rientra in una dimensione comunque di cultura popolare e la deleghiamo alle trasmissioni di cultura popolare che facciamo il lunedì. Peraltro vi anticipo che lunedì non ci sarà perché ci sarà uno speciale elezioni politiche liguri. In ogni caso rimane forte in noi la sensazione, anche a livello di cultura dotta e non popolare, che il mondo occidentale non riesca a liberarsi dalla, potremmo chiamarlo il vizio, ma in senso buono, il vizietto, di celebrare il Capodanno adesso e non in una chiave anche legata all'agricoltura, e non a caso poi ci sarà l'estate di San Martino tra qualche giorno. E questo naturalmente rientra in un tic, in un vizio, ho detto, che va accettato proprio come non deformazione, ma come amore e cura verso quello che gli antichi antenati ci hanno lasciato. Oggi vi voglio parlare però di un libro particolare che ci permette di conoscere meglio il Novecento. È Storia italiana del Novecento. È un libro che
dovete richiederlo, magari non si trova in tutte le librerie. Tra l'altro è stato editato per la prima volta nel 2012 ed ora appunto c'è una riedizione che è più completa. Stiamo parlando di una casa editrice che non è mai morta completamente. L'avevamo data per morta, è la Rusconi. Quanto abbiamo amato il mondo, appunto le tradizioni, i narratori più raffinati, i cantori del mito che sono stati pubblicati dalla Rusconi negli anni 60, 70, 80. Una casa editrice che così sbrigativamente è stata chiamata allora di destra, perché era una delle poche che si opponeva già 50 anni fa al dilagare di un marxismo culturale quanto mai scellerato, che passava attraverso case editrici, cominciava a passare anche attraverso case editrici come la Rizzoli. Anche se quegli anni erano gli anni 70, quindi una cinquantina d'anni fa, si dice in milanese, tira mola meseda, perché la Rizzoli stampava prima i libri di Ottone, giornalista, decisamente volti a radical chic, poi stampava i libri della Vittoria Ronchey, tipo Figlioli miei marxisti immaginari, dove si criticava la scuola troppo aperta. Ma c'era appunto la Rusconi, con autori appartenenti alla migliore tradizione del pensiero conservatore o liberale o cattolico. E oggi vedo ancora resistere una Rusconi Libri che probabilmente non è più la casa editrice tradizionale, ma è un surrogato. La Rusconi Libri pubblica appunto Storia italiana del Novecento. Perché è un libro che è da raccomandare anche ai ragazzi, che certamente oramai sono completamente assorbiti. Intanto seguitemi, perché poi nella seconda parte avremo, speriamo di riuscire ad avere al telefono, perché è sempre veramente occupatissima a insegnare e a scrivere, Roberta Castoldi, con un libro eccezionale sulla un'intervista a Franco Loi. Ma questo verrà dopo. Vi stavo dicendo un libro, quello che si intitola Storia italiana del Novecento, sottotitolo Il secolo più controverso e significativo ripercorso attraverso gli eventi che hanno caratterizzato la storia d'Italia. Scusate, sempre i sistemi moderni che vanno contro il pregresso. Allora, perché questo va? Perché è diviso in tanti capitoli che sono estremamente significativi, che permettono di dividere tutta la lunga epopea del Novecento secondo dei passaggi cruciali, ok? Cruciali. Sentite, la prima parte è l'età di Giolitti, la seconda la Grande Guerra, terzo il fascismo, la seconda guerra mondiale, poi arriva il 5 che è la lotta partigiana, 6 la nascita della Repubblica, 7 durante la guerra fredda. Bella questa dicitura, durante la guerra fredda, perché la guerra fredda non era una guerra, ma era un periodo durante il quale noi provammo sensazioni, gusti, percezioni, modo di essere, modo di vivere assolutamente indimenticabili. Arrivano gli anni di piombo, capitolo numero 8. Gli anni di piombo, certo, gli anni di piombo. Beh, mai dicitura fu più azzeccata. Gli anni di piombo, dove appunto scoccavano pallottole in qualsiasi punto delle nostre città e di altre città europee,
improvvisamente, sull'onda di follie terroristiche di estrema destra e di estrema sinistra, che portavano al ferimento e alla morte. Poi la fine della Prima Repubblica è la numero 9 e l'ultima parte del libro è l'era Berlusconi. Anche qui io sono d'accordissimo. La fine della Prima Repubblica consiste praticamente in quegli anni di passaggio fra 80 e 90 che furono anche più ricchi dal punto di vista economico. Dopo arriva Berlusconi. E il capitolo dal titolo L'era Berlusconi non finisce nel 2000, nel libro, ma finisce nel 2010. 2010-2011, ricorderete tutti quell'11-11-11, gli esoteristi si scatenarono perché l'11-11-11 finì davvero l'era, per sempre, l'era Berlusconi. Andò a capo del governo un personaggio chiamato Onorevole Monti. Ma tutto quello che poi, diciamo, ha caratterizzato l'era Berlusconi, compreso alcuni governi di sinistra, ammesso, e questo il libro lo fa capire, che noi non è che possiamo fare la storia sulla base dei governi. Cioè allora facciamo era Meloni, era non mi viene neanche il nome perché certi personaggi sono così fasulli e farlocchi che non mi viene neanche il nome, ma sicuramente mi viene il nome dell'era Salvini-Di Maio, che è durata un anno e mezzo. No, non si può ragionare in questa maniera perché non si può legare la storia né a dei governi ben precisi né a dei personaggi. L'era Berlusconi è un'era non solo politica, ma di costume, di società, di modo di essere, di modo di fare. E andò appunto dal 92, 93, 94 fino al 2011. Nel bene e nel male. Qualcuno mi ha accusato rispetto alle trasmissioni che sono state emesse sotto mio nome e responsabilità come Cultura e Arte nel 2023, appena dopo la morte del Cavaliere, mi ha accusato di avere dato un quadro un po' troppo confortante e idilliaco di Berlusconi. Non è vero, non è vero, abbiamo comunque delineato tutte le ombre enormi, struggenti e fastidiose, che permangono ancora oggi dopo la morte. Però, non è un caso che l'unico nome in questo libro associato ad un'epoca sia quello di Berlusconi. Non parliamo del fascismo come l'era di Mussolini, tant'è vero che un recente libro che vi ho illustrato a firma di Giordano Bruno Guerri sostiene che Mussolini era stufo del fascismo. Quindi il personaggio è riuscito nel bene e nel male, il Berlusca, il Cavaliere, a contrassegnare di sé come modo di essere, di amare perfino, un'intera epoca. Ecco, allora il libro è un libro fotografico con delle illustrazioni bellissime, ecco perché vi dico, adeguato alla vista anche dei giovani, dei ragazzi, dei bambini che non vogliono annoiarsi e capiscono così in questa maniera con estremo equilibrio. Ma allora abbiamo detto la Rusconi è diciamo una casa editrice che tradizionalmente era identificata come destra, ma qui vedo un bellissimo, realistico e rispettosissimo capitolo dedicato alla lotta partigiana. Quindi
c'è comunque una capacità da parte dei vari autori, perché diciamo sopra il titolo Storia del Novecento c'è autori vari, quindi i vari autori hanno dedicato alle varie epoche appunto che abbiamo delineato, quindi c'è una capacità di riuscire a raccogliere in termini obiettivi. Non è facile scrivere obiettivamente un libro di storia, e riuscire a vedere anche attraverso quindi tutto questo apparato illustrativo, fotografico e di disegni, tutto quello che realmente è successo. Perfino nel mondo dello sport, che nell'82 condizionò moltissimo con la vittoria dei campionati del mondo e la famosa esultazione plateale di Pertini, ecco, condizionò moltissimo anche la vita sociale e politica. L'apostolato di Wojtyla, certamente, e poi ancora, io vi risparmio ovviamente tutta la primissima parte, ma ripeto, è fatta comunque molto bene, perché ci sono anche i titoli di giornali del tempo, per chi non potesse avere un archivio a casa, che ci raccontano veramente bene tutto quello che fu la reazione della stampa nei confronti di questo mondo che cambiava volta per volta, che era certamente anche oppresso dal palcoscenico fascista. Fu per primo Gadda a identificare il fascismo, Carlo Emilio Gadda, grandissimo scrittore lombardo, a identificare il fascismo come una sorta di fallocratico teatrino di tipo un po' grottesco e isterico. Ma in realtà noi vediamo in queste pagine anche le cose che possono essere state fatte da parte del fascismo a favore della nazione. E così come arriviamo per l'epoca berlusconiana a leggere un adeguato resoconto dei film fatti su Berlusconi, come il famoso Il Caimano di Nanni Moretti, perché certamente uno dei vantaggi del libro è di raccogliere le voci le più disparate, il caso Eluana su vari fronti e varie, si direbbe oggi amenità, un po' ironicamente, ma le amenità, cioè l'arte, lo spettacolo, lo sport, a volte incidono di più che le cose che vengono considerate serie per eccellenza, ammesso che poi naturalmente tutto quello che abbiamo visto nell'ultimo decennio sia possibile identificarlo in politica come una cosa realmente seria. E non mi riferisco tanto ai personaggi quanto al modo con cui sono state gestite le varie realtà di amministrazione e di governance, si dice. Quindi mi raccomando, questo è un libro che va comprato, va letto, va gustato. Chi ha vissuto come me da ragazzo gli anni di piombo, per esempio ancora, si ritroverà a ripercorrere dal 68-69 in poi, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, ecco, e gli anni di piombo sono finiti. E caspita, è andata via la nostra adolescenza, la nostra prima gioventù. Avevamo paura. Voglio dirle ai ragazzi di oggi, forte della mia età, avevamo paura a uscire. Non c'era il Covid, c'erano dei personaggi, sia maschili che femminili, completamente impazziti, che volevano sparare in nome della rivoluzione, capite? No, perché queste cose vanno dette. Cioè non è che si possa parlare soltanto del fascismo come male assoluto del mondo. Va detto che negli anni, dalla fine degli anni 60, strage di Piazza Fontana, fino ai primi anni 80,
i ragazzini, i ragazzi avevano paura di uscire perché c'era qualche demente di estrema sinistra che voleva fare la rivoluzione armata e impallinava chiunque. Si rischiava di essere impallinati da un momento all'altro in città come Milano, Torino, Roma. La memoria non va solo in una certa direzione, sia ben chiaro. Quindi quello che io voglio dire, ripercorrere, magari a dispetto di una Google che ci rimanda genericamente a una storia approssimativa del Novecento, ma più in termini analitici che sintetici, mi capite? Ecco, così, ripercorrere con lo sguardo pacato una bella serata di novembre questa epopea del 1900 in tutti i suoi aspetti può essere estremamente istruttivo per chiunque, a maggior ragione per una persona giovane che non è a conoscenza, anche perché so benissimo che il Novecento a scuola si fa fatica a farlo. Io lo facevo abbastanza bene, lo insegnavo abbastanza bene in storia, almeno fino agli anni 60-70, però si fa fatica perché arriva alla fine di tutto un lungo programma dove si è già dovuto spiegare un sacco di faccende pregresse. La colpa è sempre del pregresso, ricordate di questa battuta? La colpa è sempre del pregresso, c'è sempre un maledetto pregresso. Però io penso che in una scuola autenticamente riformata il Novecento deve essere un piatto forte, sicuramente. Io allora adesso voglio sapere se è già in contatto. Allora adesso stiamo a poco entrando in contatto con la nostra ospite e vediamo un po'. Intanto, appunto, io vi presento l'opera che voglio trattare perché mi sta molto a cuore, ve lo dico su. L'aria che passa di Roberta Castoldi. Se Roberta Castoldi fosse già in linea, tanto meglio, se no io comincio a parlare di quest'opera. Io ritengo, eccoci, Roberta? Eccomi. Ah, fantastico, fantastico. Io cominciavo appunto a parlare, a intrattenere i cari ascoltatori in attesa che apparisse Roberta Castoldi, poetessa, già molto nota, briantea, attivissima sia sul piano dell'insegnamento nelle scuole superiori, sia come scrittrice, appunto poetessa. E in questo caso io stavo dicendo, il libro, la perla di questo libro è costituito dal fatto che noi ci troviamo di fronte a un vero e proprio testamento spirituale di un poeta meraviglioso che anch'io ho avuto il piacere di conoscere, ed è Franco Loi, probabilmente il più grande poeta in lingua milanese degli ultimi 50 anni. Allora, Roberta Castoldi ha prodotto un'opera, L'aria che passa, conversazioni con Franco Loi. Ecco, poi alla fine diremo anche bene la casa editrice, eccetera, che ci permette di capire veramente sia la poetica di Franco Loi, autore soprattutto in lingua milanese, ma adesso appunto ci addentreremo in questo universo molto particolare e complesso e di altissimo valore letterario del nostro Franco, che purtroppo è passato a miglior vita 3 anni fa. Ma ci permette anche al tempo stesso di entrare nella dimensione della poesia, proprio perché secondo me non poteva essere una persona qualunque, non poeta, ecco, che non avesse una particolare sensibilità a intervistare. Mi sembra negli anni 14, 15, 16, ecco adesso mi sembra, ma comunque lui cominciava a palesare dei problemi di salute che poi purtroppo, ecco, si riveleranno fatali, assieme a tutta una congerie che adesso è troppo lungo descrivere, ma in un'età sicuramente già rispettabile. Ora subito la parola a Roberta Castoldi,
della quale voglio citare anche, perché diverse opere oramai sono molto conosciute, la formula dell'orizzonte, ecco, la formula dell'orizzonte della Anima Mundi Edizioni è fra le opere maggiormente consigliabili, ma penso che poi casomai in un'altra bella puntata di Cultura e Arte ci ritorneremo, Roberta? Andrea, Adesso scusa parliamo un di attimo, questa andiamo in pausa un minuto e torniamo, ok? Ah, aspettiamo che passi la pausa, È l'aria che passa e il tempo che passa. A dopo! Sì. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. A voi la linea. Benissimo, allora, finalmente la parola a Roberta. Con che spirito Roberta Castoldi ha voluto intervistare Franco Loi, che già conosceva? Io ho avuto, ripeto, anche io la fortuna di conoscere, ma naturalmente non da poeta, perché non ho qualità poetiche, casomai sono un critico, infatti ho anche scritto qualcosa su Loi, anche se i miei libri riguardano poi quelli che erano transeunti negli anni 10 e non c'era ancora Franco. Allora, con che spirito Roberta ha intervistato davvero un uomo eccezionale come Franco Loi? Allora, grazie professor Andrea Rognoni per questa opportunità di presentare il mio libro. E vi dico subito che più che di interviste si tratta di conversazioni proprio ondivaghe, esattamente quasi fossimo stati spinti un po' dall'aria delle nostre parole, l'aria tra le nostre parole. Franco per me è stato un maestro, quindi lo spirito è quello di restituire la stessa bellezza che io ho incontrato potendolo conoscere, quindi restituirlo attraverso queste conversazioni che erano nient'altro che conversazioni pomeridiane, perché Franco ed io ci siamo conosciuti nel 96 e da allora siamo rimasti amici. Franco è stata la persona che ha voluto pubblicare i miei testi, e all'epoca erano dei componimenti che ritenevo e non ritenevo delle poesie, e Franco ha dato come posso dirvi, il nulla osta affinché questi che erano componimenti, semplici immagini a volte quando le leggevo per alcune persone, venissero riconosciute venissero riconosciute come poesie. Franco è stato prima di tutto quindi un maestro, un amico, una persona che mi ha spesso guidata e mi ha aperto un mondo sulla scrittura, sull'uso della parola, soprattutto nel rapporto con me stessa. Quindi in queste conversazioni il mio desiderio è quello di restituire la bellezza che ho incontrato proprio attraverso la frequentazione di Franco. Sì, brevissimamente, come direttore del Centro Regionale delle Culture Lombarde, sicuramente la poesia di Loi ha segnato un passo rivoluzionario all'interno di tutta la letteratura lombarda, proprio perché la ricchezza del tessuto linguistico era tale da poter inglobare anche altri dialetti, sì, o appunto un milanese più aperto rispetto a quello troppo tradizionale classico, ormai superato alla Carlo Porta, per intenderci, sì. no? Sì, Però sì. poi c'erano anche delle qualità proprio da poeta comunque, no? La capacità di riuscire a percepire con una sensibilità straordinaria il vissuto quotidiano a vari livelli. Ecco, l'impressione, Roberta, qual è? La prima impressione su questo punto? Ecco. L'impressione su questo punto è che Franco è un poeta del sentire, è un poeta del sentire, un poeta d'esperienza, ed è stata una persona che ha vissuto tra la gente, e questo suo aver vissuto tra la gente lo ha portato ad esprimersi anche con la lingua della gente, una lingua della gente
semplice di gente degli anni 40, 50 che cercava integrazione all'interno di un contesto così in crescita, in espansione, in ricostruzione, come era quello della Milano della fine degli anni 40 e degli anni 50. Franco ha la lingua, il dialetto per Franco non è qualche cosa però di come si potrebbe forse essere portati erroneamente a pensare qualcosa che lo leghi al popolo. No, è qualche cosa che mantiene invece è una lingua, il dialetto, che mantiene una forte relazione con il sentire e con l'esperienza. E questo come avviene? Avviene attraverso il suono. Come anche viene spesso in luce nelle nostre conversazioni, nel dialetto le persone creavano continuamente parole, perché avevano bisogno di esprimere determinati concetti attraverso un suono che si attagliasse alle cose. Per cui Franco trova nella lingua dialettale la lingua di un sentire. E per questo è difficile semplicemente classificarlo come poeta dialettale. Franco è un poeta. Ecco. Certo. Assolutamente, si avvicendano diciamo passi di questa intervista, di questa conversazione, che è sempre molto amabile, laddove si intuisce un confronto continuo proprio fra la poetessa e il poeta, sulla base proprio non solo dei canoni classici, ma anche della capacità di adeguarsi a un mondo che cambia. Ci sono dei passi interessantissimi, per esempio sulla sua storia personale. Addirittura ci racconta come lui ebbe modo di sapere quale fu realmente la fine o la prefine di Mussolini, che questo può essere interessante, lo parlo come storico, qui può essere interessante per capire meglio, avere luce di tutto quello che realmente avvenne sul lago di Como, no? Quindi sicuramente, perché lui aveva degli amici fra i partigiani che gli permettevano questo. Però più in generale quello che emerge di forte, cioè il piatto più forte, è il rapporto con le persone che lui aveva, il rapporto con i suoi compagni di gioco, no? Eccetera, eccetera. Emergono delle figure che sono anche femminili molto particolari, come l'Enrica. Chi era l'Enrica, Roberta? Chi era l'Enrica? Allora, l'Enrica era una bambina che veniva sempre fuori, il riferimento all'Enrica veniva sempre fuori nelle nostre conversazioni. Secondo nei racconti di Franco, l'Enrica era la bambina che lo raccoglieva nei momenti in cui magari era un po' escluso rispetto agli altri, perché comunque Franco era arrivato a Milano a 9 anni e poi un po' più tardi in via Teodosio, per cui era già grandicello, già i gruppi dei bambini si erano formati. Ma l'Enrica era quella che gli chiedeva quando lo vedeva solo perché fosse solo, lo aiutava. Era una figura buona e infatti lui la descrive come la più buona di tutte, la più brava. E siccome mi diceva che all'epoca, nel 2016, Enrica abitava ancora nella casa d'infanzia dove appunto era la via Teodosio a Milano, io ho desiderato, dopo tanti anni da queste conversazioni, quindi le abbiamo registrate nel 2016, il libro è uscito proprio adesso, quindi dopo 8 anni ho desiderato sapere se l'Enrica fosse ancora viva. E quindi un po' come Schliemann con in mano l'Iliade dell'Odissea, che va a cercare davvero le tombe, va a cercare se davvero fossero ambientati lì. Io con queste conversazioni nel cuore sono andata in via Teodosio e ho detto voglio trovare questa Enrica, voglio sapere se c'è. E non vi voglio sciupare ovviamente il finale del libro, ma è una sorpresa. Io insomma ho scoperto che come posso dire, scrivere è fare spesso un'opera di archeologia ed è un'esperienza davvero entusiasmante. L'Enrica c'è. Certo, Enrica c'è. Ora, ci sono anche delle riflessioni da parte del poeta
che riguardano la dimensione religiosa. Intendiamoci, lui ammette di avere una formazione materialistica fondamentalmente, no? Di impianto marxiano, lo ha sempre ammesso e comunque gli è servita sicuramente anche come costruzione della poetica e dell'estetica. Però c'è proprio un passaggio che riguarda Dio in dialetto. In che senso, Roberta? Franco a un certo punto della sua vita ha avuto delle esperienze che l'hanno segnato moltissimo e l'hanno aperto ad una spiritualità molto profonda, che non aveva per forza una bandiera, non aveva un'appartenenza. Questa spiritualità che lo mette in contatto con Dio, ovvero con qualche cosa che è al di là delle forme materiali proprio delle cose, questa esperienza l'ha messo in contatto sì con Dio, ma anche con la parte più profonda di sé. Quindi la spiritualità in Franco è un legame con il Dio che è dentro di noi, con quella voce, con quella voce che, se sappiamo ascoltare, ci conduce alla nostra essenza. Le esperienze di Franco, che sono state raccontate anche diverse volte da lui, ma che confluiscono anche in queste nostre conversazioni, sono esperienze che lo hanno fatto, lo hanno anche spaventato, ecco, che lo hanno spostato da quella che all'epoca era la sua formazione. Lui leggeva Feuerbach, leggeva Marx, è stato un vero e proprio militante all'interno della sinistra, così come era il Partito Comunista, così come era in quegli anni. Queste esperienze l'hanno spostato, diciamo così, come un colpo d'aria, per riprendere tutto il tema del libro. E dunque, e queste sono state delle esperienze molto forti, per esempio l'esperienza della vista dei fucilati in Piazzale Loreto del 10 agosto del 44, oppure altre esperienze che l'hanno messo a contatto con una sospensione del tempo, quella dell'esperienza del Casoretto, che descrive bene nella nostra conversazione. Questo posso dire quindi di Dio in Franco, questa apertura verso la propria essenza e una grande capacità di comunicare con gli altri che a loro volta sono nella propria essenza. Certamente. Tra l'altro lui cita, perché nella parte finale della sua vita è andato a abitare in Viale Misurata, Sì. quindi nella zona dove io personalmente sono cresciuto, a Milano. Ecco, cita il cinema ducale, che per noi, il teatro cinema ducale, che per noi ragazzi era un mito, era il primo approccio col mondo dello spettacolo. Quindi io mi ricordo, andai a vedere Barbarella, che già costituiva un passo enorme verso l'erotismo, niente di che, ma voi capite bene che per noi ragazzi, eravamo molto giovani, erano le novità che arrivavano da un mondo che certamente la città percepiva già nella sua essenza di evoluzione umana e urbana, ma comunque arrivava da lontano. Allora, questa è una nota che è poi piacevole. Quel quartiere e quel mondo è cambiato tantissimo, ovviamente, rispetto a quelli che erano i tempi andati, però fa sempre piacere ricalarsi nei genius loci, da Casoretto appunto a Piazza Napoli. Invece, quello che mi ha colpito molto è il fatto che nella conversazione sia lei, Roberta, non dà per forza sempre ragione, perché è socratica, è una conversazione socratica, no? Gnose Deus. Quindi lei non dà sempre ragione, e lui, che ho avuto modo di conoscerlo, no? Lui era un po' un bastian contrario in senso buono, no? Quindi cercava sempre di rettificare quello che secondo lui era in merito a 10.000 argomentazioni, dalla sua stessa vita,
poi ci sono dei problemi che riguardano la malattia del momento agli occhi, no? Di cui è stato vittima negli ultimi anni, c'è il problema dell'anca di sua madre, ma non andiamo oltre. Ecco, No. non spoileriamo troppo il libro, che è bellissimo. Prego, Roberta. Sono conversazioni dove la vita entra e appunto, come dicevo prima, L'aria che passa, che è un verso di una sua poesia meravigliosa contenuta in Isman, nella raccolta Isman, è proprio il senso profondo di questo nostro scambio. Per questo io penso che fossimo come un po' due ubriachi d'aria che si facevano trasportare e seguivano la pienezza delle parole, ma anche l'estemporaneità di quello che accadeva, ovvero una telefonata: "Ah, scusa, il mio parrucchiere che mi vuole venire a tagliare i capelli". Poi magari Franco non si ricordava più quello di cui stavamo parlando e allora prendevamo un'altra strada, ma è in questo détour che veramente ricorda l'andamento dei dialoghi socratici, quelli però aporetici, oserei dire, ovvero quelli dove non c'è effettivamente una soluzione delle cose. Mi fa molto piacere perché è proprio questo, sono due persone che si vogliono bene e che si confrontano in maniera libera e ariosa su quello che passa. Il centro, quelli che erano i centri per me importanti della poetica di Loi, l'aria appunto, il rapporto con Dio, con la spiritualità che poi è la propria essenza, il rapporto con la voce che è dentro nella propria essenza. Ecco, questi sono i temi che ci hanno guidato, ma come, diciamo, come contenitore un po' come contenitore un po' largo, no? All'interno del quale noi ci siamo mossi liberamente. Certamente, ci sono anche degli spunti che riguardano i gusti della vita, no? Per esempio lei a un certo punto, tanto io spero che venga comprato subito, andate subito, la casa editrice ce la ricorda Roberta, la casa editrice? Sì, Anima Mundi Edizioni, ed è una bellissima casa editrice di Otranto che è stata creata da Giuseppe Conoci e ha un ottimo catalogo al proprio interno, ha un'attenzione notevole per la poesia, e quindi c'è questa bellissima collana che si chiama Cantus Firmus a cura di Franca Mancinelli e di Rossana Abis, dove per esempio c'è anche la formula dell'orizzonte, ma poi ci sono anche molti testi di filosofia, di pedagogia, ci sono testi veramente che hanno una ragion d'essere. Quindi io consiglio di andare a conoscerla, questa casa editrice, ed è molto elegante, molto curata nei particolari, distribuita benissimo in tutta Italia. Quindi se posso dire, sono contenta, sì, sono personalmente, ecco, siccome questa rubrica è da 30 anni che c'è quasi, ho sempre detto che al sud ci sono delle case editrici da scoprire di una ricchezza sconfinata, in Campania, nelle Puglie, in Calabria. Viene in mente la Rubettino anche, che ha un'impostazione così di tipo libertario, ma non ha importanza adesso, le matrici politiche non importano, è la capacità che hanno certe editrici del sud, più che al nord, dove un po' esiste il monopolio di Rizzoli Mondadori. Ecco, allora diventa poi difficile riuscire ad avere un proprio campo d'azione. Adesso è complicata la faccenda al fatto che è anche in crisi tutto il cartaceo, quindi lasciamo perdere. Però l'ho sempre detto che sono del sud. Volevo ritornare sulla questione della solitudine, perché c'è un siparietto a un certo punto della vostra conversazione dove appunto, ma io in fondo, dice lei Roberta, io preferisco, mi trovo bene da sola, forse perché, adesso non so, nella casa di Franco trafficava la Silvana, che sarebbe la moglie, no? Io non ho avuto modo di conoscerla perché poi l'ho sempre presentato in conferenze pubbliche dove non c'era nessun altro se non lui. Però ecco,
cioè lei sottolinea anche rispetto a una percezione del mondo, a una Weltanschauung, no? Quanto in realtà lo stare da soli possa essere prolifico per riuscire a capire, a mettere a fuoco alcune questioni vitali, anche poetiche, certamente, no? Ma colpisce questo fatto. Lì, se non ricordo male, Franco cerca poi di spiegare a lei perché gusta così tanto la solitudine, ma certamente è una solitudine piena di pensieri, di emozioni, se va di bene, no? Quindi da questo punto di vista produttiva. E quindi lei, per esempio, quel passaggio lì come ce lo ridecodifica Roberta da questo punto di vista? Io penso che sia Franco che io abbiamo bisogno di un silenzio di tanti elementi magari non essenziali, disturbanti, per metterci davvero in comunicazione con quello che siamo e senza paura. Franco scriveva, e questo è un aspetto di Franco veramente incredibile, scriveva, lui diceva quasi sotto dettatura. In questa sua capacità di raggiungere un luogo di come posso dire, di solitudine con se stesso, che non è un luogo di isolamento, assolutamente, è un luogo di pienezza. Quindi in questo luogo lui riusciva ad ascoltare quella voce che gli dettava dentro. Ecco perché dice: quando ho scritto l'Angel, forse non so se è presente, non è presente nel libro, ma dice quando ho scritto, no, è presente in questo libro. Quando ho scritto l'Angel scrivevo anche per 15-16 ore al giorno, ma la cosa importante è che scriveva sotto dettatura, perché si abbandonava, grazie appunto a una solitudine piena nei confronti di se stesso, a questa voce che dentro gli parlava. E io, quando Franco mi raccontava di queste esperienze, io inevitabilmente andavo a rintracciare se in me ci fosse qualche cosa di analogo. Ed effettivamente anche per me l'esperienza dello scrivere è legato ad una connessione con un nucleo profondo che non bisogna avere paura di raggiungere, e non bisogna stordirsi con il contatto con 100 miliardi di persone piuttosto che con 100 miliardi di cose per evitarlo. Franco mi ha insegnato a non avere paura di questo contatto, di questa risonanza, ecco, di se stessi, che avviene nel silenzio e nella solitudine. Non pensiamo ad un silenzio fisico, Io non voglio dire di un silenzio fisico, perché io sono una che è capace di leggere o di studiare in metropolitana o al supermercato. Beata lei, Roberta. Ecco, è questo potere però di concentrazione che è fondamentale, dove si trova un centro, una solitudine parlanti, ecco. Ecco, emerge anche un po' il ruolo dell'infanzia, di cui avevamo accennato. Dice appunto, a un certo punto, voi state parlando, no? Ci sono dei momenti in cui la verità può far male. E allora forse, lei dice Roberta, è una questione di come dirla, e lui incalza: i bambini la comprendono. Ecco, cosa vuol dire questo? Che c'è una verità che non è quella razionale, è una verità più profonda che viene dall'ingenuità dell'essere bimbo e capace quasi pascolianamente, no? Poeta ut puer, mi viene in mente. C'è questo che vuol dire Franco? Sì e no, nel senso che lui dice che c'erano anche bambini capaci di mentire, perché nei giochi, per esempio, quando giocavano a nascondino, molti baravano. E lui invece, quindi non è che essere bambini voglia per forza dire sapere e volere dire la verità o non potere che dire la verità. Non è così. Anche nei bambini si creano delle sovrastrutture piano piano, delle paure.
delle sovrastrutture magari promosse appunto delle paure, la paura di perdere, la paura di non essere il primo, no? Quindi in un gioco si bara perché si vuole vincere, si ha paura di perdere. E invece Franco era un bambino che già nei suoi primi anni e nei suoi primi giochi non sopportava la menzogna, non sopportava che gli altri barassero a nascondino. E quindi insegnava loro che Franco era, come dice Enrica, era un accidente, cioè era uno che proprio aveva una sua visione, fortunato, no? Cioè, aveva una connessione, veramente una centratura sin da piccolo, e quindi andava dagli altri bambini a dire: no, dovete dire la verità, se stiamo giocando a nascondino voi vi dovete coprire gli occhi e non dovete alzarli fino a quando non avete smesso di contare, non dovete invece spiare ed essere disonesti, dovete sempre dire la verità. E poi da adulto ovviamente questo tema lo radicalizza appunto in una poesia che è adesione piena al sentire. In questo senso è dire la verità. Dire la verità significa non chiacchierare nella poesia, non essere sentimentali, ma aderire a ciò che si sente. Questa è la verità. Franco era un poeta ed è ancora oggi è un poeta legato in maniera netta e precisa, adesiva al sentire. È qui che non c'è menzogna, è in questa adesione che non c'è menzogna. Certamente. Stiamo finendo la trasmissione. Io posso tranquillamente dire e promettere in parte, perché poi sempre è una questione purtroppo di vil denaro, se riusciremo a fare una nuova edizione dell'antologia delle lingue e dei dialetti lombardi, un libro che ha avuto anche una certa fortuna perché è l'unico che parla di tutta la Lombardia, ma appunto quando è stato editato la prima volta Franco Loi era ancora in vita. E allora, siccome questa non può essere l'antologia dei viventi, un po' perché il nostro centro è un centro che si occupa non del passato, ma di ciò che è sicuro nella sua quasi aurea istituzionale. Quindi, essendo lui passato questa volta nel mondo della cosiddetta miglior vita, inserendolo di diritto come più grande rappresentante, è vero, degli ultimi 30, 40, 50 anni, sicuramente io non potrò che utilizzare come fonte di informazione il suo bellissimo libro. Lo ricordiamo, Roberta Castoldi, L'aria che passa, conversazioni con Franco Loi, casa editrice, me la ricorda ancora una volta? Anima Mundi Edizioni. Anima Mundi è scritto tutto attaccato, edizioni. Senta, è reperibile in tutte le librerie o magari in alcune librerie bisogna chiederlo al libraio se riesce a farlo venire, arrivare? Allora, è distribuito in tutte le librerie. Se per caso una libreria non lo ha presente, può tranquillamente ordinarlo, però è distribuito davvero capillarmente Molto bene. Sì. Fantastico. Il testamento spirituale di Franco Loi. I nostri ascoltatori anche attraverso altre trasmissioni hanno conosciuto, perché lui è venuto a parlare in questa radio, parliamo del 2002-2003, adesso anch'io la memoria mi sfugge esattamente, non con me ma con un carissimo collega che si chiama Giovanni Polli, e ha rilasciato delle parole molto interessanti che poi penso che nelle teche della nostra radio ci sarà sicuramente. Quindi comunque molto conosciuto, molto amato. Franco Loi è ancora da studiare per certi aspetti, per la ricchezza, la vastità della sua produzione, ecco, per tutta una serie di altre cose. Mi sembra che abbia scritto anche qualcosa di saggistica, no? Se non erro. Sì, assolutamente. Sì, ha scritto saggistica. Scusate, aspettate che spengo il mio microfono perché ho... No, ma è il bello della diretta, Roberta. Allora, grazie a tutti, grazie a Roberta Castoldi, L'aria che passa, subito in libreria a ordinarlo, il testamento spirituale di Franco Loi. A risentirci, rivederci, a presto. Venezia risorga Venezia per sempre.